All the leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray, I've been for a war, on a winter's day, on a winter's day. Oddio che tragedia! Eh lo so, l'ho letto. Per questo non mi voglio mai prendere la funivia. Ma quale funivia? Il Monopoli ha battuto Roma 4 a 0. Era catastrofe, io a mio figlio gli avevo detto che era stata una passeggiata di salute. Oddio che casino. Mannaggia, mannaggia, mannaggia. Oh, c'è una voglia di andare al cinema, vediamo che fanno a Torino. Splendid, vogliose ed insaziabili per stalloni super dotati. Desideri bagnati 2, orge anal best al perverson ad Amsterdam 3. Madonna mia. Invece di leggere tutte quelle scemate, perché non dato un'occhiata alla situazione politica ed economica, che è gravissima? E sai che novità? Tanto gira come a giri, non cambiamo niente. Giusto. Ma è gioco forza, finché c'è gente che la pensa come te, non cambierà mai niente. Ma dai Lenny, smettila, no? In Italia stiamo bene così, in Italia noi stiamo bene così, chiaro? Tenete. Voi di Monte Napoleone, valla a chiedere a quelli della Mirafiori, se hanno da ghignare. Eh ragazzi, siamo in California, mica siamo a San Marcando. I porno capricci di due studentesse? Siete tutti e tre uguali, borghesi e qualunquisti. Vi fate pena, anzi è anche un po' schifo.